A tutti, ancora questa settimana ci aspetta caldo affusissimo, proprio una cosa pazzesca, quindi le temperature sono davvero in aumento in tutta Italia, specialmente come avevano detto anche al nord si supereranno molto facilmente record storici, mentre a sud potrebbe arrivare anche a 47 gradi come avevano previsto, diciamo nelle zone più interne, diciamo della Sicilia, della Calabria, diciamo in queste località dove il sole batte sempre forte, quindi però la sorpresa più buona è che dal 1° luglio ci sarà uno stop. In effetti, tra il 1° e il 3 luglio ci sarà una vera svolta. In effetti ci saranno temporali. Quindi, specialmente al nord, ci sarà proprio una corrente fresca che arriverà con un bel carico di pioggia e quindi ci rinfrescheremo un pochino, perlomeno per quanto riguarda il centro-nord. Quindi, diciamo, ci sarà un calo termico di 7-8 gradi. Per adesso però purtroppo solo sul Piemonte, Lombardia, Val d'Aosta, Liguria, cioè centro-nord in effetti. A sud come sempre ci dobbiamo sopportare questo caldo, non ci sta nulla da fare. Quindi in effetti questa, diciamo, perturbazione è più per il centro-nord che purtroppo per noi del sud, quindi ci dobbiamo arrangiare qua. Quindi diciamo che la colonnina di mercurio al nord dal 1° al 4 luglio diciamo non supererà i 30 gradi, quindi già è una cosa positiva considerando che stiamo arrivando a 40 in quasi tutta Italia, quindi a 30 gradi è ragionevole, diciamo, la situazione. Quindi diciamo che ci sarà questo stop perlomeno al centro nord. Quindi ringraziamo che magari qualcuno starà un pochino meglio di noi. Qua a sud vabbè lo sappiamo già che è sempre così. Speriamo che fa pure da qui 3-4 giorni di pioggia perché qua davvero non se ne può più. È vero che è bello andare a mare, è vero che è bella l'estate, però fino a un certo punto poi non si può sopportare. Cioè il freddo si può contrastare, ma il caldo no. Cosa fai quando fa caldo? Ma non puoi fare nulla. Quando fai freddo una maglia in più, qualcosa in più, ma col caldo non puoi fare proprio nulla. Quindi ragazzi ci sarà questo stop di questo caldo al centro e al nord, mentre sulle isole e diciamo al sud purtroppo rimarrà tutto uguale, anzi le temperature sono destinate ad aumentare a noi, quindi prepariamoci ad arrostire in mezzo alla strada e che posso dirvi? Speriamo che io me la cavo come facevo il film là. Ciao Gabriele, ciao. Quindi ragazzi, secondo le previsioni, maltempo al centro e al nord, però questo dal 1° luglio, quindi anche voi dovete sopportare altri 4 giorni a partire da oggi di caldo afoso, quindi in queste notti ci sarà molta umidità ovunque, il sole picchierà davvero forte, quindi fate attenzione sempre nelle ore centrali, che in effetti sarebbero dalle 11:30 fino alle 4, 4 e mezza. Sono le ore più da evitare di uscire fuori, bere molto, mangiare leggero e attenzione a bambini, anziani e persone malate. Sì, lo so, la Sicilia specialmente, là io certe volte dico certe volte ai miei amici dico voi siete africani, faccio. Quindi la so, in Sicilia ci sono stato un sacco di volte, a Messina, a Catania, a Palermo. Quando andavo in estate ho detto qua pare che stiamo in Africa. Purtroppo la Sicilia sta attaccata alla Tunisia, paesi che purtroppo il vostro diciamo è troppo vicino a questi paesi dove fa caldo, quindi
Perciò all'influenza diciamo di questi paesi, lì fa sempre più caldo di tutta l'Italia. In effetti questa previsione dei 47 gradi è prevista in Sicilia, in effetti, Calabria massimo, capisci? Quindi in effetti il sud Italia è quello più esposto al caldo, diciamo. Mentre il nord, siccome hanno le Alpi, hanno le montagne, sono più esposti a freddo. Anche se quest'inverno è cambiata un po' la situazione, però da, in Sicilia fa sempre caldo, ma indipendentemente dal periodo. Ci sono stato un sacco di volte, quindi so che tipo di caldo fa lì, da paura. Eppure sono del sud io, sono di Salerno, quindi per dire che là stanno in Africa. Sì, a 47 gradi metti l'uovo e lo fai fritto fuori tranquillamente. Metti il pentolino fuori al sole e fai due uova. Fai due uova a tegamino. Vabbè ragazzi, buona giornata a tutti. Un altro pochino e voi diciamo del centro-nord vi rinfrescherete un pochino. Ma sarà una cosa passeggera perché passerà subito, quindi non fissatevi che starete bene tutta l'estate. Si tratta solo di 3-4 giorni, quindi è una cosa come si dice illusoria. Poi ritornerà peggio di prima. Come quando qua fa due gocce d'acqua, tutti felici perché ha fatto la pioggia e poi stiamo peggio di prima. Quindi a volte dico è meglio se non lo fa. Perché qua a Salerno quando fa un po' d'acqua, quando fa caldo, dopo è peggio. Quindi a volte ti viene da dire era meglio quando se non pioveva. Ciao Marcella, buongiorno. Quindi ragazzi, vi auguro buona giornata pure a te ragazzi. Quindi confermato dal 1 al 4 luglio a centro-nord maltempo, pioggia e temporale. Però ragazzi, 4 giorni, poi ritorna l'africano come lo chiamo io. Ciao a tutti ragazzi e buona giornata. Vedi, stamattina una bella notizia l'ho data, al centro-nord pioverà, quindi non dite che do sempre brutte notizie, perlomeno a quelli del centro e del nord ho dato una bella notizia. Poi a chi piace il sole, no? Lo so Dragon, ma tu hai visto qua che caldo che fa, pure si muore qua. A Salerno stiamo squagliando come dico io. È vero che a maggio tutti quanti volevano l'estate, non si mette dubbi, però mo è troppo. Cioè, una cosa più equilibrata. Io guarda, mi accontenterei sempre del periodo tipo settembre-ottobre, sai quando non fa né caldo né freddo, andrebbe benissimo per tutto l'anno così. Neanche il freddo e la pioggia mi piace, partiamo da questo, però questo Marcella, la bella notizia da prima a 4 temporali da voi, quindi per 4 giorni respirerete, quindi una buona notizia ve l'ho data, dai. Sono in arrivo temporali dal 1 al 4 luglio, quindi devi sopportare altri 4 giorni. E poi non dite che do sempre notizie brutte, vedi, questa è una bella notizia. Anche se può sembrare brutto, però è bella. Scherzo ragazzi, un saluto a tutti e buona giornata a tutti.